per quanto riguarda ovviamente i malati, ovviamente il nostro ospedale non riesce a curarne in grande quantità, dovremmo aumentare quindi il nostro assetto produttivo della nostra città prima di far tutto. Allora, invece per quanto riguarda la polizia abbiamo una popolazione, vedete un po' adesso i vantaggi dell'istruzione, l'istruzione di terzo livello garantirà che i nostri cittadini non si divertono all'interno della nostra città tutto il giorno, ma vadano a lavorare e siano abbastanza istruiti da non combinare crimini. Allora, potete vedere che anche la nostra cittadina è molto felice ovviamente dei nostri risultati. Ci servirebbe acqua, per favore, abbiamo un leggero problema per quanto riguarda l'acqua. È possibile acquistare acqua dalla regione, ma perché se possiamo produrla da soli? Vediamo di aggiungere una nuova pompa d'acqua con 1400 litri appunto al di sotto del nostro terreno. Questa zona sta diventando un po' contaminata, come potete vedere dal grafico, però questo è un problema appunto che può essere risolto tramite l'aggiunta di una pompa di filtraggio. Ovviamente al prezzo raddoppiato di manutenzione otterremo le acque pulite anche in una zona dove vengono scaricati ovviamente rifiuti tossici, però ovviamente sarà sempre acqua commestibile da parte della nostra popolazione. Allora, mi sembra di aver visto anche qualche piccolo edificio in cercasi di personale. Ok, molto bene, stanno continuando a riprendersi ovviamente i cittadini, 45.000 abitanti. Potete vedere che anche esistono nuove residenze, queste addirittura sono molto più carine dei grattacieli. Queste sono proprio delle vere e proprie villette che viste appunto da fuori sembrano proprio di miliardari, addirittura hanno il piccolo campetto da tennis, addirittura la Rolls Royce qui nel parco auto, ma ho visto un treno passare ad alta velocità. Wow, addirittura possiamo posizionare una bella stazione ferroviaria per incrementare i nostri guadagni grazie a nuovi turisti. Vedremo adesso di rinnovare anche questo aspetto. Allora, innanzitutto vediamo di eliminare questo piccolo centro commerciale. Maledizione, nessun compratore. C'è anche qualcosa che succede da questa parte. Edificio in fiamme. Maledizione, ci sono ancora ripercussioni per quanto riguarda la nostra catastrofe precedente. Allora, rinnoviamo questa sezione. Ok, questa sezione è tutta completamente commerciale. Assassino di terra dei Kaki a piede libero. Ci hanno portato un bell'assassino nella nostra città. Maledizione. Ancora nessun compratore. Mi sa che dobbiamo convertire questa zona a media densità, come dire, in bassa densità. Allora, vediamo quello che possiamo fare. Anzi, qui c'è il municipio, non possiamo far nulla del genere. Quindi vediamo un po' da questa parte che possiamo fare. Vediamo di rimuovere questo piccolo parco. Molto bene, anche questi altri due. Perfetto, per rendere quindi questa sorta di zona commerciale dalla media densità alla bassa densità, visto che c'è una leggera richiesta. I negozi che verranno costruiti qui accanto avranno bisogno quindi di avranno la necessità di essere a media densità, a bassa densità. Vediamo di eliminare anche questa piccola stradina per dar modo anche alle altre piccole case di espandersi. Perfetto, ancora 45.000 cittadini. Vediamo che cosa succede alla catena di estrazione. Il deposito è pieno, diamo un'occhiata tramite appunto il nostro grafico. Ovviamente abbiamo un solo camion delle consegne, vediamo di aggiungerne qualche altro. Molto bene, vediamo di metterne due in maniera particolare da questa parte. Flusso costante d'acqua, nessun problema, abbiamo risolto i nostri piccoli problemini. Potete vedere adesso anche diversi negozi, addirittura l'edificio da un penny, i vecchi tempi, ma anche l'edificio Balducci, che si sono evoluti in maniera consistente. E ovviamente lo stesso sistema cercherò di riproporlo anche da questa parte. Nessun compratore, dobbiamo attendere solo che vengano ultimati gli ultimi edifici. Perfetto. Allora, 46.000 abitanti, continuiamo ad espanderci molto ma molto bene. Vediamo come va la catena di riciclaggio. Stiamo continuando ad esportare plastica, mi sembra. Vediamo un po', anzi minerali grezzi, carbone e addirittura leghe. Per quanto riguarda la plastica mi sembra di averne abbastanza da questa parte. Vediamo, infatti il deposito è stato liberato da poco. Perfetto, e addirittura il tutto probabilmente è stato esportato. Molto bene. Allora, vediamo un po' che cosa succede da questa parte. C'è qualcuno che ci chiama nel nostro piccolo centro di polizia. C'è un assassino a piede libero, è un mistero da risolvere, sindaco. Dobbiamo assumere il miglior detective in circolazione. Il detective Sim Lolbo risolverà tutti i nostri problemi. Svelti, dategli subito un ufficio. Allora, ovviamente per istituire l'ala investigativa, grazie alle volanti arresterai i criminali colti in flagrante, ma avrai bisogno di investigatori per condurre indagini ovviamente più a fondo. Finché non si presenteranno quindi crimini commessi al giorno, non ci occuperemo quindi di questo aspetto. Allora, a quanto pare stiamo estraendo minerali alla grande, potete vedere scorta ancora per 14 mesi, stiamo aumentando anche la nostra capacità di accogliere i cittadini e le tasse all'8% garantiscono quindi un flusso completo di cittadini. Potete vedere che nel momento in cui aumenterei io la capacità di assumere denaro dai cittadini, ovviamente aumenteranno anche i nostri introiti, però rimaniamo per adesso in negativo per aumentare quindi i nostri cittadini. Molto bene, a quanto pare siamo arrivati a circa 51.000 abitanti, è passato qualche attimo e sono riuscito a notare soprattutto la difficoltà delle nostre miniere a esportare questi minerali che vengono prodotti in maniera davvero costante. Potete vedere che la nostra miniera di minerali a nord, ma anche
della nostra miniera di carbone hanno raggiunto la capacità massima e quindi mi sa che abbiamo bisogno di una leggera, di un cambio radicale per quanto riguarda la nostra produzione inerente all'estrazione stessa. Ho migliorato appena adesso appunto il quartier generale dei metalli, come potete vedere esistono le 3 particolari divisioni, quindi 3 particolari potenziamenti. La divisione del commercio ci consentirà di costruire un magazzino commerciale con depositi molto più ampi, in seguito la divisione dell'ingegneria permetterà di costruire la miniera di carbone che ancora non è stata ricercata in tutta la regione, in tutte le 16 città, in seguito avremo la possibilità di costruire la divisione di fusione, ma ciò non sarà fondamentale perché ovviamente già è disponibile. La fonderia, come vi ho detto, permette di fondere sia minerali grezzi che carbone per creare leghe e metalli. Ovviamente ha bisogno di essere collocata in una zona abbastanza idonea, ha bisogno di tantissimo spazio, quindi mi sa che dovrò andare a distruggere una buona parte delle residenze, anzi delle zone industriali, scusatemi. Allora, vediamo un po', innanzitutto potremmo eliminare questa zona, perfetto, questa zona qui, ovviamente di questa zona industriale con delle industrie abbastanza rustiche, perfetto, vediamo di dividere questa parte, molto bene. Vediamo se adesso la nostra centrale, appunto, la nostra sezione della fonderia può essere collocata appunto in questa zona. Allora, vediamo un po' cosa c'è da questa parte che non ci fa mettere nulla, non si può piazzare su un edificio in fiamme, addirittura proprio un edificio in fiamme in questo momento, maledizione, vedete un po'? Questo è il simbolo appunto dell'incendio dovuto a materiale tossico, dobbiamo stare molto ma molto attenti perché non potrà essere spento appunto da normali, anzi no, attenzione, no, ho confuso il simbolo perché è abbastanza simile, ovviamente esistono anche gli incendi industriali, ovviamente degli incendi tossici che possono limitare quindi l'utilizzo dei componenti al suo interno e ovviamente non possono essere spenti dai normali camioncini. Allora, vediamo di posizionare la nostra bella fonderia. Innanzitutto vediamo, allora devo pensare bene come creare quindi questo nuovo assetto. Ovviamente se eliminassi questa strada in mezzo andrei a creare davvero delle problematiche a livello di traffico, quindi dobbiamo pensare qualche altra cosa. Adesso vedremo. Innanzitutto vediamo se possiamo posizionare la nostra nuova fonderia. Adesso è stato eliminato il problema numero 1. Ok, possiamo posizionarla in questa zona. Ok, scusate, stavano addirittura per edificare dei cantieri. Molto bene, mi sa che la strada qui la possiamo lasciare. Vediamo dove andranno a essere collocate le nuove zone per la produzione. Perfetto, mi sa che la strada la possiamo lasciare, quindi per adesso non ci saranno delle particolari distruzioni. Allora, vediamo un po' cosa troviamo da questa parte. Mi sembra che è un garage per i camion dei minerali. Vediamo di rimuoverlo un attimino. Vediamo se possiamo costruire al di sopra una bella zona di produzione. Mi sa che c'è una piccola sovrapposizione. Vediamo un po' se c'è qualcos'altro che possiamo eliminare. Maledizione, nulla. Allora, innanzitutto la fornace per i metalli permetterà di fondere i metalli e ovviamente sfruttare il carbone e i minerali stessi. Ok, posizioniamola nella parte sinistra della nostra, come dire, innanzitutto nella parte in basso, molto bene, vediamo di collocarne qualche altra proprio da questa. Attenzione, forse c'è qualcosa che non ci permette di aggiungerla da questa parte. Ecco, ci sono addirittura delle scorie non radioattive, delle scorie industriali. Vediamo di aggiungere anche una catena, anzi io direi innanzitutto di creare 2 fornaci, una fornace che produca metalli in maniera proprio straordinaria e un'altra fornace che produca leghe, in modo tale da non sovrapporre i nostri camioncini. Quindi questa fornace per adesso la baseremo sulla produzione di metalli, ogni cosa a suo tempo, quindi eviteremo la produzione sfrenata. Quindi per adesso un solo impianto di produzione sarà fondamentale. Potete vedere che il nostro budget è diminuito parecchio, quindi per adesso limitiamoci a queste condizioni. La nuova fornace vedrò di posizionarla magari come dire da questa parte, nella parte sinistra, mentre la discarica vedrò di posizionarla magari nella parte destra. Guardate un po' i problemi di traffico che ritroviamo nella nostra città, sembra appunto una nuova New York. Guardate un po' come è intensificato il traffico in questa via madre, la via che ovviamente concede l'accesso a tutti i nostri cittadini. Cercasi personale, maledizione. Adesso ovviamente i nostri minerali devono essere utilizzati per la nostra industria, quindi i minerali verranno utilizzati per l'uso locale. Allora, per quanto riguarda ovviamente il carbone, la stessa cosa. Molto bene, mi sembra che i depositi commerciali che abbiamo nella nostra città sono appena 2. Vediamo se è vero, anzi 3. Molto bene, questo ovviamente riguarda la plastica verrà esportata per quanto riguarda ovviamente la nostra industria e la nostra economia, quindi la plastica per adesso ci terrà vivi per qualche tempo. Allora, vediamo un po' cosa succede, eliminiamo questa piccola stradina in modo tale da far espandere le nostre industrie. Molto bene, vediamo un po', potete vedere, migliora le strade per aumentare la densità. Vediamo di farlo perché ovviamente anche la zona industriale ha bisogno di essere tenuta d'occhio. Benissimo, vediamo un po' di aumentare la densità, perfetto. Anzi, avevo anche l'idea di spostare un bel deposito, un bel magazzino commerciale da questa parte, la nuova
nuova fonderia, metterla appunto nella parte nord. Ancora cercasi, come dire, cittadini, abbiamo 52.000 abitanti, 64.000 dollari guadagnati nell'ultimo mese, molto bene. Vediamo un po' cosa succede, carenza di lavoratori, maledizione, vediamo se riescono a velocizzare questo processo, maledizione, vediamo per quanto riguarda il traffico come sta andando la situazione. Ecco, guardate un po', rapina in corso, scattano gli allarmi, il criminale la farà franca, cosa riuscirà a rubare? Il sindaco è responsabile dell'accaduto, maledizione, ancora continuano i crimini, vediamo un po', vediamo se le nostre auto della polizia, eccolo qua, immediatamente arrestato, un bel arresto fresco all'asfalto e melma, chissà cosa è andato a rubare all'interno della piccola industria. Wow. Allora, vediamo un po' cosa succede, problemi con le acque reflue, maledizione, mi sa che dobbiamo andare ad aggiungere un nuovo impianto di depurazione, una nuova tanica, vediamo se possiamo metterla appunto da questa parte, perfetto, ovviamente ridurremo la capacità delle acque che andranno a fuoriuscire. Ok, la fonderia ha iniziato a lavorare, possiamo dare un'occhiata più da vicino, guardate il fumo che fuoriesce appunto verso l'alto, ecco qua addirittura i metalli che vengono fusi, e dobbiamo adesso incrementare la nostra, come dire, dobbiamo vedere un po' se i nostri magazzini di metalli, eccoli qua, consentiranno l'esportazione. Molto bene. Allora, vediamo un po', ecco qua potete vedere i minerali grezzi insieme al carbone che sono fusi in maniera proprio costante. Ok, un unico camion delle consegne per adesso andrà molto bene. Allora, vediamo innanzitutto cosa fare. Vediamo di velocizzare questo piccolo processo. Aggiungiamo innanzitutto un bel deposito di metallo proprio da questa parte, perché la plastica per adesso sta andando molto bene. Anzi, avrei una piccola idea. Vediamo se possiamo fare il tutto. Maledizione, il deposito commerciale deve essere costruito per forza tramite il potenziamento nel nostro quartier generale, però come avete ben potuto vedere costano ben 200.000 dollari i potenziamenti, quindi vedremo un po' di attendere qualche attimo. Allora, vediamo innanzitutto di mettere in una piccola, vediamo di eliminare questo piccolo complesso, questo parco giochi, perfetto, perché ovviamente questa zona non deve essere residenziale, bensì industriale, vediamo di ridurre queste zone, molto bene. Allora, vediamo cosa fare, vediamo di mettere innanzitutto un bel deposito commerciale, proprio da questa parte, vediamo se abbiamo la possibilità di farlo, e al posto di questo deposito collocare la nostra nuova fonderia per adesso per le leghe. Ok, vediamo un po' il nuovo magazzino commerciale, mettiamo appunto le stesse potenzialità che aveva il precedente, addirittura leghe e minerali. Ok, vediamo di posizionarli nella maniera più rapida possibile. Allora, 2 zone appunto di raccolta dei minerali e 1 per quanto riguarda quello delle leghe. Aggiungiamo ovviamente qualche camioncino per velocizzare il trasporto, molto bene, ed eliminiamo questo deposito. Anzi, non sono sicuro, forse tutto il minerale che abbiamo all'interno verrà perso, quindi vediamo innanzitutto di attendere un po' e soprattutto specializzarci nella rimozione di tutto il minerale. Allora, mi sembra di aver visto qualche altra piccola casetta da demolire, molto bene, potete vedere che adesso si stanno evolvendo anche le case nella parte nord della città, ecco qua potete vedere nuovi negozi che attendono quindi i nostri cittadini. Mi sa che dobbiamo aggiungere qualche altra zona, eccola qui, maledizione, vediamo di eliminare questa piccola zona residenziale, perfetto, e aggiungere soprattutto una nuova zona commerciale. Questa zona deve essere interamente dedicata al commercio, visto che abbiamo una piccola necessità. Ok, vediamo di eliminare il tutto, nuovi negozi stanno per essere costruiti in questa zona. Ok, vediamo di potenziare questo piccolo parco, eccolo qui, aggiungiamogli un piccolo eccolo qui, un piccolo skate park, anzi dannazione, mi sa che non possiamo farlo, dedichiamoci un attimino alla natura. Molto bene, vediamo un po' che possiamo fare, un piccolo parco della comunità. Ok, perfetto, addirittura i cittadini hanno aumentato la loro voglia di rimanere in città ed ecco che si sono piantate le basi per una nuova sistemazione. Allora, vediamo come sta andando la nostra piccola fonderia, mi sa che se la sta cavando abbastanza bene. Vediamo adesso di posizionare una nuova zona per la raccolta di metalli. Ok, ancora roba qui c'è a terra, maledizione, mi sa che dobbiamo eliminare qualche altra zona. Maledizione, perché non ci fa costruire? Ci dà la possibilità di farlo? Maledizione, vediamo un po' se possiamo fare qualcosa di diverso proprio da questa parte. Allora, vediamo dove possiamo posizionarlo. Maledizione, qui proprio non abbiamo la possibilità di farlo. Proprio perché qui c'è un'altra fornace per i metalli, quindi ne abbiamo ben 2 fornaci di metalli da una parte. Ok, allora il nostro nuovo magazzino commerciale mi sa che sta ancora cercasi personale. Forse ho effettuato un piccolo errore. Vediamo innanzitutto di portarlo dalla parte sinistra, perché mi sono accorto che il gioco non mi fa posizionare come dire, la zona appunto di produzione di minerali. Eccola qui, vediamo di posizionarla da questa parte, eccola, molto bene. Vediamo se possiamo posizionarne un'altra, attenderemo più avanti per posizionarne un'altra. Ok, quindi per adesso il nuovo magazzino commerciale vedremo di metterlo appunto dall'altra parte. Ok, vediamo di selezionarlo proprio appunto ai bordi della città. Vediamo innanzitutto se c'è dell'acqua da questa parte, vediamo un po', e questa zona dobbiamo tenerla d'occhio perché appunto per la produzione di acqua potrebbe essere letale. Quindi vediamo di posizionare il nuovo magazzino commerciale da questa parte, benissimo, perché ovviamente rimarrà il tutto
tutto uguale a prima. Ok, proprio qui può andare abbastanza bene. Allora, perfetto, aggiungiamo ovviamente i depositi di minerali che abbiamo posizionato in precedenza. Ok, molto bene, anche il deposito per le leghe. Allora, vediamo un po' che cosa succede. Perfetto, la popolazione sta aumentando la loro felicità, sicuramente per il deposito che è stato appena collocato. Vediamo che cosa succede. Ok, allora la nostra industria se la sta cavando abbastanza bene, potete vedere le diverse tonnellate di minerali che arrivano nuovamente all'interno della nostra piccola fonderia, per adesso l'unica disponibile in città. Nel momento in cui avrò la possibilità vedrò di crearne una nuova al posto di questo magazzino commerciale e rendere quindi operativo il secondo che si ritrova nella parte sud della nostra città. Allora, mi sa che questa riserva d'acqua però non potrò utilizzarla a causa dell'inquinamento, e ciò quindi comporterà un grave aumento dei nostri costi per quanto riguarda l'acqua. Allora, bene, spero ragazzi che questo video vi sia piaciuto, quindi vedremo un po' di incrementare la nostra produzione, come dire, di minerali, soprattutto all'interno dei prossimi gameplay. Potete vedere che la nostra economia è abbastanza fiorente, ci ritroviamo a circa 585 dollari di entrate superiori per quanto riguarda ovviamente il nostro budget, e vi ricordo che le tasse sono ovviamente limitate per la nostra popolazione, altrimenti andremo a guadagnare, come potete ben vedere, circa 5.000 dollari l'ora. Quindi innanzitutto vedremo di ridurle nel momento in cui avremo un'economia abbastanza solida vedremo di aumentarle. Allora, per quanto riguarda invece la nostra, come dire, la nostra grande opera, potete vedere, mamma mia, guardate un po' degli autobus che continuano ad arrivare nella nostra città. Servono risorse per la produzione, quindi la creazione della nostra grande opera. Ovviamente noi ci baseremo sulla produzione sia di metallo che di leghe. Per quanto riguarda i televisori, qualcun altro all'interno della nostra regione dovrà fare una cosa del genere. Quindi innanzitutto ritorniamo nella nostra città, abbiamo impostato un impianto quindi per la fusione di minerali, ovviamente di carbone per la produzione di metalli, e in seguito ci specializzeremo per la produzione di leghe al posto di questo piccolo magazzino. Intanto qualche lega riusciamo ad ottenerla grazie alla nostra piccola centrale di riciclaggio, però ovviamente queste servono per mantenere la nostra economia salda finché ovviamente non avviamo la nostra estrazione. Spero ragazzi che questo video vi sia piaciuto, fatemi sapere che cosa ne pensate tramite un voto o un commento. Ciao a tutti dal vostro Edward Van Helgen.